Buongiorno, ben ritrovati con Focus TG. È stato un ponte del 25 aprile insanguinato sulle nostre strade. Nel giro di 48 ore 3 morti, 3 centauri. Vediamo il servizio della nostra redazione di Treviso. Lo schianto terribile e la moto distrutta, le condizioni gravissime, le speranze appese a un filo sempre più flebile. 48 ore di dramma e dolore per la famiglia del ventenne di Possagno che giovedì si era schiantato con la sua moto a Crespano di Pieve del Grappa. All'ospedale Cafoncello di Treviso le speranze sarebbero ormai pochissime. Lo stato delle funzioni vitali non lascerebbe spazio ad altro se non all'attesa degli accertamenti ufficiali dei medici nelle prossime ore. Un drammatico incidente che era avvenuto lungo via Pancrazio a Crespano. Il giovane viaggiava in sella alla sua Ducati procedendo verso nord quando in piena curva si era scontrato con un fuoristrada al cui volante si trovava un uomo di 73 anni che proveniva dall'opposto senso di marcia. Il conducente dell'auto non era riuscito a evitare il tremendo impatto. Il ragazzo era stato travolto e sbalzato sull'asfalto. La moto distrutta, la corsa dell'ambulanza del SUEM 118, l'arrivo dell'elicottero con il giovane intubato e portato d'urgenza al Cafoncello, dove è iniziato il calvario. Una settimana drammatica che ha portato dolore e shock anche tra Montebelluna e Povegliano per la morte del 34enne Marco Canonico, il giovane imprenditore titolare della ditta Ribol, che ha perso la vita lungo la Feltrina, lasciando nel lutto 2 comunità. È un uomo di 32 anni che si è schiantato contro un furgone. Andiamo in diretta da Filippo Fois. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai telespettatori di Rete Veneta. Siamo in compagnia del sindaco di Meolo, Daniele Pavan. L'incidente di ieri sera, attorno tra le 19 e le 19:30, si è verificato poco distante dalla rotonda che dà l'accesso all'autostrada. Eravamo a un incrocio tra la Treviso Mare e la via che poi conduce a Monastier. Sindaco, un'altra vittima della strada e soprattutto in un comune come il suo che è stato al centro di un dibattito per quello che riguarda gli autovelox. Lei a un certo punto ha scelto addirittura di chiudere l'autovelox che c'è nel suo comune. Perché? Sì, innanzitutto è sempre un dramma che non si può spendere tanta voce nel commentare quello che è accaduto, perché una giovane vita ulteriore è morta sulla strada, peraltro un cittadino meolese. E quindi anche come comunità siamo abbastanza attoniti da quello che è accaduto e purtroppo abbiamo il problema della gestione di quel traffico che c'è in questo periodo, che è in aumento fortissimo ogni anno in prossimità del periodo estivo, e sappiamo bene che ci sono diversi problemi anche legati alla strada stessa che attualmente non possono neanche essere affrontati in modo strutturale fin tanto che grava anche un vincolo di costruzione della via del mare, quindi interventi di un certo tipo anche di miglioramento della sicurezza su quel tratto stradale sono in subordine all'esito che sarà positivo o negativo, non si sa ancora, sullo sviluppo di questa opera. Per quanto riguarda il discorso degli autovelox, insomma, è un dibattito che si sente già da diversi giorni e noi costretti a spegnere per la ragione legata a questa poca chiarezza normativa che può produrre un rischio concreto anche agli amministratori nonché ai funzionari dei comuni stessi se utilizzano apparecchiature non omologate. Quindi non era omologata questa, o non si capisce se era omologata o meno? Beh no, tutte le apparecchiature installate di rilevazione della velocità in Italia sono autorizzate e non sono omologate, quindi la stessa situazione in cui si trova l'apparecchiatura di Meolo è quella in cui si trovano tutte le apparecchiature installate in Italia per la rilevazione della velocità, e questo tema sappiamo bene che è un tema molto discusso, ma che la chiarezza, la soluzione la può fare solamente il Ministero delle Infrastrutture. È incredibile che nel 2025 siamo ancora a discutere se sono omologati o meno, se sono autorizzati o no. È incredibile sulla situazione, diciamo, all'italiana, mi passi il termine, nel senso che sappiamo bene che quando ci sono delle sentenze, e queste sentenze della Cassazione fanno in qualche modo storia, legge, e vengono poi considerate base per le sentenze successive da parte anche dei giudici che prendono in mano ricorsi identici. E quindi questo incide la presenza di un autovelox, per esempio, sull'abbassare il numero di incidenti stradali che si verificano in un anno in quel tratto di strada? Tantissimo,
tantissimo. L'incidente il sinistro che è accaduto ieri non è nella posizione dove c'è quell'autovelox, siamo a 4 km circa di distanza. Incidono tantissimo, ma lo dimostrano i numeri, nel senso che da quando noi abbiamo installato l'autovelox in quel punto esatto, ricordo in quel punto esatto negli ultimi 5 anni sono stati 3 incidenti mortali. Non è successo più nulla, nemmeno un tamponamento. Questo è un dato incontrovertibile e chiarissimo che fa capire benissimo che quel sistema fa sicurezza a tutti gli effetti. E invece purtroppo lo si è dovuto spegnere. Noi ringraziamo Daniele Pavan, chiaramente è una questione che continueremo a trattare, si tratta di un fatto più grande chiaramente del comune o della regione, perché ci rimanda direttamente al Ministero dei Trasporti. Giovane tra l'altro che ha perso la vita, aveva chiesto in prestito la moto al fratello proprio per farsi un giro. Questo aumenta anche la tragica fatalità di questo purtroppo incidente mortale che ieri si è verificato lungo la Treviso Mare. Grazie nuovamente a Daniele Pavan, restituiamo la linea allo studio. Grazie a Filippo Foisi e a Simone Merlo, il nostro operatore. A proposito di Autovelox, vediamo il titolo del Corriere del Veneto sull'associazione Alt Velox che denuncia la sindaca di Riese Pio X che aveva detto ci sono associazioni che fomentano ostilità verso gli strumenti di sicurezza. E questa notte uno schianto violentissimo che ha visto coinvolte 5 diverse auto, ci sono 2 auto, ci sono 5 feriti. Sentiamo il servizio di Ferdinando Garavello. Paura e danni domenica sera a Breganze, dove 5 persone sono rimaste ferite in un incidente stradale. Lo schianto è avvenuto in via Montegoggio, in località Sant'Anna, fra un Alfa Romeo 147 e una Fiat Punto che si sono scontrate frontalmente per cause ancora da definire. Sul posto sono arrivati i vigili del fuoco di Schio che hanno messo in sicurezza i mezzi coinvolti ed estratto una donna rimasta incastrata al posto di guida dell'Alfa Romeo. La conducente è stata affidata al personale sanitario del SUEM, stabilizzata e quindi trasferita in ospedale. Sono rimasti feriti anche i 4 giovani di età compresa fra i 16 e i 22 anni che si trovavano nell'appunto. Sono stati portati tutti in pronto soccorso. La ricostruzione della dinamica del sinistro è affidata ai carabinieri che hanno deviato il traffico e gestito la delicata situazione della viabilità. Allora in regia oggi Andrea Basso con Edoardo Paris. Tra l'altro ci collegheremo tra poco con altri nostri inviati per altri sinistri e poi andremo anche a Jesolo dove alcuni ragazzi hanno terrorizzato i passanti utilizzando un fucile mitragliatore. Sono stati denunciati e sono stati anche, è stato dato anche un daspo appunto per il panico che hanno creato. Vediamo invece un rave party che c'è stato ad Anguillara, sempre a proposito di ragazzi che sono purtroppo spesso denunciati anche per queste manifestazioni che vengono improvvisate, vengono fatte così senza nessun preavviso, e sono manifestazioni che in questo caso è stata interrotta dall'arrivo dei carabinieri ieri mattina ad Anguillara Veneta, l'intervento dei militari in una zona rurale vicino all'argine del fiume Adige, circa 80 giovani che stavano prendendo parte a un evento musicale non autorizzato e sono stati identificati. Denunciati invece i 2 organizzatori, un 31enne residente nel Veronese e un 40enne residente nel Veneziano. I partecipanti, dopo aver ripulito l'area, sono stati allontanati in ordine a bordo dei rispettivi veicoli. Vedete che proprio c'era una coda di macchine dirette a questo rave party. Sempre in attesa di collegarci in diretta, non ci sono collegamenti in questo momento. Va bene, allora è pronta Anna Maria Parisi da Jesolo, dove vi dicevo alcuni ragazzi hanno terrorizzato i passanti facendo finta di sparare con un fucile mitragliatore che ovviamente non era funzionante, era un mitragliatore con un tappo rosso. Vediamo, sentiamo Anna Maria Parisi in diretta.
Sì, eccoci, buongiorno direttore. Il fatto è accaduto esattamente qui dove ci troviamo noi, in piazza Trieste, al parcheggio di piazza Trieste, angolo con via Aquileia. Con le immagini di Sandro Ponchio vediamo esattamente la zona dove sabato sera intorno alle 19 un gruppo di 5 ragazzi del Bellunese tra i 24 e i 31 anni, armati di un fucile, un finto fucile in auto, terrorizzavano tutti i passanti, i turisti compresi i residenti, dicendo che avrebbero esploso i colpi proprio alle persone che transitavano in quel momento. Immediato l'allarme alla polizia locale, giunta sul posto, che ha fermato e individuato i 5 responsabili, di cui 4 con precedenti penali, per i quali è stato immediatamente disposto il primo daspo urbano da zona rossa, perché questa, direttore, è una delle diverse zone rosse della città di Jesolo, che saranno tali, perdureranno fino al prossimo 6 maggio. Denunciati tutti e 5, dicevo, di cui quello senza i precedenti penali, sorpresa alla guida, completamente ubriaco, e per questo anche egli è stato denunciato, ma per lui non è stato disposto il daspo da zona rossa perché, ripeto, non aveva precedenti prima di sabato sera scorso. Tanta la paura qui in zona, come ci dice il portavoce, il presidente di Ascom Commercio San Donà Jesolo, Angelo Faloppa. Tanti i commercianti che naturalmente a quell'ora, alle 7 di sera sabato, erano ancora con l'attività aperta, Presidente. Sì, è una situazione abbastanza incresciosa e abbastanza atipica, anche perché trovare della gente che hanno già delle pendenze e che si permettono di fare cose di questo genere è veramente grave, anche perché voi sapete che anche se il fucile era un finto fucile o era un giocattolo, però la paura che crea il panico, sappiamo che tante volte il panico crea più danni e qualche volta è più pericoloso che non le azioni stesse, quindi veramente sono da condannare. Ecco, naturalmente con il finto fucile che è stato sequestrato anche un coltello trovato addosso agli abiti in macchina. Era in macchina, sì. Ecco. Un coltello a serramanico, quindi anche quello è un'arma a tutti gli effetti. Ecco, i 4 che sono stati gravati quindi da daspo, quindi allontanati da Jesolo, avevano dei precedenti per spaccio di droga, sostanze stupefacenti. Dunque abbiamo sentito il sindaco Christopher De Zotti esattamente poco fa, che ci ha detto come funzionino queste zone rosse, Presidente Faloppa. Beh, è un maggior presidio. Quindi noi le abbiamo accolte in maniera favorevole, queste iniziative. D'altro canto dobbiamo anche dire che ci dicono ma la situazione è grave. Io dico, quando una località come nostra ospita centinaia e migliaia di turisti, di persone, un caso come questo è un caso isolato, però ripeto, o si fermano immediatamente queste situazioni o altrimenti non se ne viene più fuori. D'accordo, le zone rosse perdureranno fino al prossimo 6 maggio e ci diceva il sindaco data alla scadere della quale poi ci sarà un nuovo incontro in prefettura col prefetto Darcopellos per decidere se queste misure, che sono straordinarie, comunque verranno prorogate o meno. Da Jesolo è tutto, grazie al Presidente Faloppa. La linea torna a te, direttore. Grazie a Anna Maria Parisi e a Sandro Ponchio per la parte tecnica. Vediamo i controlli della polizia durante la perishow a San Giorgio delle Pertiche, con multe per chi stava servendo alcolici ai minorenni. Titolare
Pendolare sorpreso a vendere alcol a 3 minorenni, un bar di San Giorgio delle Pertiche ha ricevuto così una sospensione di 30 giorni della licenza e 1.000 euro di multa. Il provvedimento è stato disposto dal questore di Padova Marco Dorisio dopo i consueti controlli effettuati per garantire il rispetto delle prescrizioni in occasione della Perishow, un evento che attira migliaia di persone, soprattutto giovanissimi. Norme di cui tutti gli esercizi erano stati messi a conoscenza, ma all'interno del bar Mabruk di Arsego i poliziotti hanno trovato 3 minorenni intenti a bere degli spritz. Immediatamente è scattata la sanzione. Servizio Valentina Visentina, adesso andiamo in diretta da Lucio Zanato che è davanti alla camera ardente dell'obitorio dell'ospedale Cafoncello, dove migliaia di persone stanno arrivando per rendere l'ultimo saluto a Giancarlo Gentilini. A te Lucio. Buongiorno direttore, buongiorno telespettatori di Rete Veneta. Sì, mi trovo davanti alla chiesetta dell'area funeraria qui del Cafoncello e da questa mattina alle 9 ho un continuo, a parte questo momento in cui c'è un attimo per la pausa del pranzo, ma è stato un continuo dell'omaggio dei suoi cittadini per Giancarlo Gentilini. Va ricordato che lui stesso ha scritto l'epigrafe che è stata stampata in oltre 300 copie che sono state distribuite non solo in tutta la città ma in diversi comuni della provincia. Addolorati per la sua scomparsa, ma a lui vicini in questo viaggio senza ritorno, ha scritto lui stesso di pugno. Lo ricordano insieme a tutti quelli che gli hanno voluto bene, la moglie Maria con Mauro e Laura, i figli Antonio con Michela, Stefano con Cinzia, il nipote Francesco e tutti i familiari e parenti delle famiglie Gentilini, Bozzolo, Fassa, Pini e Uliani. E si uniscono gli alpini dell'ANA, le associazioni combattentistiche ed Arma, portatrici del mitico messaggio Dio, Patria e Famiglia. E tanti, davvero, noi li abbiamo ascoltati, tanti cittadini, tanti amministratori, le personalità politiche che sono presentate per l'omaggio al sindaco della città, il sindaco per sempre, come molti lo definiscono. E tutti hanno un aneddoto, tutti hanno una loro storia che li accomuna al passaggio di Giancarlo Gentilini. Bisogna dire che per tutti, anche per gli avversari politici, è stata una persona schietta, diretta, una persona cristallina, un valore, qualcuno ci ha detto, che in questo momento sicuramente deve essere d'esempio per gli amministratori di oggi. Va detto anche che oggi c'è stata la riunione per capire domani come si svolgerà, diciamo così, il passaggio verso il Tempio di San Nicolò, dove alle 15:30 è prevista la cerimonia funeraria. Allora, intanto va detto questo: fino alle 16 la Camera Ardente qui rimarrà aperta al pubblico per l'omaggio dei cittadini, qui appunto nell'area funeraria del Cafoncello. Dopodiché domani mattina si riapriranno le porte, ma questa volta di Cassugana, per la seconda volta nella storia del Comune di Treviso. La prima fu per i funerali dell'avvocato e onorevole Sandro Reggiani, già sindaco della città di Treviso. E in questo caso è il secondo caso, appunto, verrà aperta dalle 10 fino presumibilmente alle 14:30. Da quel momento in poi, diciamo così, a Passo d'Uomo, il feretro partirà da Cassugana, entrerà in Piazza San Vito, salirà verso Piazza Indipendenza fermandosi davanti allo scalone dei 300 per l'omaggio al Consiglio Comunale, dopodiché svolterà ovviamente per Piazza dei Signori, dove ci sarà molto probabilmente il rintocco della campana della Torre Civica in omaggio e in ricordo della sua esperienza, l'esperienza di Giancarlo Gentilini per il bombardamento del 7 aprile, poi scenderà verso Calmaggiore, da Calmaggiore davanti al Duomo, dal Duomo poi viale Cesare Battisti fino all'incrocio sulla strada per andare verso Piazza Pio X. Da lì Piazza Vittoria, davanti a Ricati l'entrata di via San Nicolò e poi naturalmente l'arrivo al Tempio per le 15:30. A officiare la celebrazione, a presiedere la celebrazione, il Vescovo di Treviso, Monsignor Michele Tomasi. Probabilmente al termine, o dentro o fuori il Tempio, ci saranno anche le orazioni funebri previste.
quella del sindaco, sicuramente quella del Presidente della Regione Veneto Luca Zaia, prevista anche la presenza del segretario nonché Ministro Salvini e probabilmente oltre del Ministro Carlo Nordio anche è annunciata la presenza del Ministro Giorgetti. Queste sono le ultime novità qui dall'area funeraria del Cafoncello. In realtà noi direttore ti richiederemo la linea quando arriverà il sindaco per l'omaggio personale e anche proprio per confermare le ultime notizie di logistica per domani, perché domani veramente è prevista una fortissima affluenza di persone e quindi la logistica è fondamentale per non bloccare la città. E per il momento, lanciando la testimonianza di Sandro Zampese, assessore, che abbiamo registrato questa mattina, tra i primi ad arrivare qui, ti restituisco la linea. Lucio, grazie, non potevi vederlo perché è arrivato alle tue spalle, ma proprio adesso è entrato all'obitorio il sindaco, quindi se hai bisogno poi, se vuoi richiederci la linea, grazie molte. Grazie. Intanto vediamo, come dicevi, il servizio con ricordo dell'assessore Zampese. Cosa si prova a vederlo lì? Tanto dolore per la scomparsa di un amico. Cosa ci lascia e cosa vi lascia a voi amministratori? Ci lascia dei valori moderni, cioè la coniugazione tra i valori tradizionali che lui sempre ripeteva, Dio, patria, famiglia, i valori delle radici, la tradizione, l'onestà, con anche la visione del futuro. Perché, come ho già detto, era un sindaco e una persona rivoluzionaria, una persona senza schemi, quindi non era in qualche modo prevedibile, era una persona imprevedibile e comunque la sua vita è stata costellata soprattutto di vittorie grazie alla sua tenacia e alla sua capacità. Per me e altri è stato più di un amico, è stato quasi più di un amico, diciamo, ecco. Quindi la scomparsa sua ci ha lasciato un profondo dolore, veramente. Senta, lei ha una responsabilità che lui amava tantissimo, quella dei cantieri. Adesso ho visitato i cantieri, cosa penserà ricordando a lui? Ma penserò alle parole che prendevo tramite i suoi pizzini, tante, però quando io gli ho sempre risposto ai suoi pizzini e certe volte gli rispondevo guarda che qua hai sbagliato, eccetera, e lui diceva con la sua risata famosa e mi diceva guarda che quando io ti scrivo vuol dire che ti voglio bene. È una figura storica della Liga Veneta, Giampaolo Gobbo, di cui Gentilini era stato il vice dopo 2 mandati da sindaco. Sentiamo. Ho visto la gioia sua, cioè la gioia di essere arrivato e di essere effettivamente amato. Lui cercava l'amore dei propri cittadini e dava l'amore ai propri cittadini. Il ricordo più bello per Giampaolo Gobbo è la gioia di Gentilini nella vittoria del 1994 che lo portava per la prima volta a Cassugana. Gioia doppia per lui che lo aveva scelto e lo aveva corteggiato fin dai primi anni '80, salvo sentirsi dire che sarebbe sceso in campo solo in pensione da Cassamarca. E così fece, travolgendo Treviso e la politica come finora era stata concepita. Oltre 50 anni di amicizia e strettissimo rapporto non si cancellano con la morte. Lo sa bene il nome storico della Liga Veneta e Trevigiana, che con Gentilini ha condiviso un percorso lunghissimo ed è forse il più titolato a definirlo. È stato effettivamente l'uomo del cambiamento, ripeto, l'uomo dell'apertura del palazzo, l'uomo del popolo che andava col popolo, ma che sapeva anche usare ovviamente i cosiddetti poteri forti, economici, eccetera, per poter risanare la città. Estrema capacità di sintesi e decisione, racconta Gobbo, per un Gentilini che sapeva fondere la sua esperienza in Cassamarca con la concretezza delle esigenze di ogni giorno. Un ciclone che travolse il municipio. Come che diceva io, qualche volta
quando si incazzava, ma poco, però dicevano sono farina farò, è come il famoso detto trevigiano, ma su questo ci siamo sempre capiti e abbiamo sempre indirizzato quello che è la storia, diciamo, della nostra città, e se abbiamo una città a questi livelli bisogna dire proprio grazie alla sua capacità. Un ciclone che finiva anche sulle pagine dei giornali per le sue esternazioni e le accuse di razzismo. Su queste situazioni riceveva molte lettere da parte dell'allora segretario che diceva di avere un determinato comportamento, eccetera. E lui chiedeva a me, ma cosa devo fare? Ho detto, Giancarlo, avanti come che te sia abituato, come che sia il tuo senso della vita, perché conoscendo anche molto bene, cioè certe cose sono travisate, certe cose sono state portate su refero, cioè guarda che ha detto così, e quindi dopo, quando purtroppo lui aveva una telecamera davanti, ovviamente diceva quello che pensava al 101%, questo è giustissimo, per me è stato giusto. Certo che su determinate situazioni stava già cambiando il mondo, come del resto adesso non è più quel mondo, e quindi c'erano comportamenti che ovviamente a qualcuno faceva un po'... Era uno senza filtri, diciamo, no? Assolutamente, ma infatti e nessuno ha mai messo dei filtri a Gentilini. E, racconta Gobbo, vicende che arrivavano a nascondere la vera natura dello sceriffo. Aiutava sempre, assolutamente, ed era di una sensibilità al di là ricordo anche che è stato uno dei primi che ha detto agli industriali se ci sono bisogno anche di abitazioni, non può solo il pubblico pensare a questo, per i lavoratori extracomunitari che vengono da voi e da noi cercate di fare voi qualcosa, e in effetti qualcosa a quel tempo era stato fatto. Leghista sui generis, leghista che amava il tricolore, leghista che non mancava di attaccare direttamente, quando lo riteneva, il suo stesso partito. Uno che non volle mai lasciare la dimensione amministrativa nonostante la possibilità certa di un posto a Roma. Un palazzo che, scherza Gobbo, non sarebbe sopravvissuto al suo modo di fare lontano dai sotterfugi. Forse l'avrebbe aperto nel senso vero, perché diceva sempre se mi va osò con la cesta de bombe a mano. Prima sindaco, poi vice sindaco, in continuità proprio con Gobbo, un rapporto anche di forti conflitti. Non è una sola litigata più forte. Ricordo che quando si arrivava agli estremi il suo diktat era quello: va a casa manda a casa tutti, e quindi era un po' una situazione particolare, cioè su grandi temi. Ricordo appunto il primo dell'area piani, ma poi c'è stato il cuore, poi c'è stato il calcio Treviso, poi c'è stata anche la stazione che non veniva mai risolto determinate situazioni. Ma le litigate non mancavano, ma assolutamente, anche perché c'era un confronto, ma sempre su un confronto. Era effettivamente una cosa aperta, un confronto diretto. Tanti, troppi ricordi per Giampaolo Gobbo, pronto a salutare il suo Gentilini, sussurrandogli una frase quando si avvicinerà al feretro del sindaco per sempre. Ci hai spiazzato anche questa volta, ma proprio per questo sarai sempre nei nostri cuori, vivo e vegeto. Paolo Gobbo intervistato da Nicola Zanetti. Quante volte abbiamo sentito Gentilini nei nostri telegiornali e anche a Focus? Vediamo una puntata in cui Gentilini commentava, tra le altre cose, le presunte molestie degli alpini alle donne durante una dunata la dunata nazionale di Rimini. Vediamo. Io quando andavo a sfilare e la gente ti veniva incontro, dicevo ciao amore, ciao bella donna, ciao, ma era una cosa che era insita nell'animo degli alpini. Ma fare questa campagna vergognosa, sporca, ma questo soltanto è un prodotto della sinistra che sta cercando di distruggere la nostra realtà alpina. C'è qualcuna che ha detto che ha avuto espressioni sulla sua bellezza femminile, ma credo che fosse una cosa di cui una donna può sentirsi anche onorata, perché io non ho visto stupri di gruppo, non ho visto rapine, non ho visto niente quello che sta succedendo in ogni momento nella realtà italiana. Se qualcuno ha sbagliato deve essere punito,
perché io non transigo con la giustizia, hai capito? Ma soltanto su queste offese che non hanno nessun fondamento è veramente da buttare alle ortiche. Io credo che sia tutta una cosa orchestrata da coloro che vogliono distruggere uno degli ultimi monumenti della italianità, perché io ho fatto 50 dunate in tutta Italia, non ho mai visto televisioni che dopo la dunata giravano a intervistare persone, donne, tutto quanto. Quindi io penso che sia una programmazione ben orchestrata. Sono state raccolte con una petizione 13.000 firme con l'obiettivo di sospendere per 2 anni le adunate. Credo che sia una delle follie dell'età moderna, hai capito? Quindi dico al Presidente nazionale, non ti curar di loro, ma guarda e passa. Non meritano neppure di essere segnalati, meritano soltanto la discarica chi vuol distruggere l'alpinità e gli alpini. Davvero un grande Giancarlo Gentilini in questo intervento a Focus, pare 3 anni fa. Allora vediamo altri ricordi. Gentilini, voce indipendente, così lo ricorda Fulvio Pettenà. Sentiamo. Ricordo un aneddoto: qualche anno fa, la prima nomina come presidente dell'ente parco del Fiume Sile, dopo 10 giorni circa di insediamento mi arriva una lettera con toni non dico minacciosi ma quasi, indirizzata al sottoscritto qualità di presidente, ma non solo, ma anche a tutti gli organi della regione, al governo, ai sottosegretari, agli organi di stampa, a firma di Giancarlo Gentilini, che manifestava, si faceva portavoce delle condizioni del fiume perché era pieno di erbe, di rifiuti e quant'altro. All'epoca, anche da fresco presidente, chiesi aiuto al compianto Giampaolo Dozzo, che all'epoca era sottosegretario, e lui chiamò Giancarlo, gli disse: guarda, cerchiamo di usare un po', magari parlando direttamente, così evitiamo di polemiche inutili. E lui rispose col suo tono sempre che mi è rimasto in mente: mi dico quello che mi dice la gente, punto. Questo è un ricordo che lo sto manifestando perché dà la dimensione dell'uomo, un uomo libero in tutti i sensi. Lo chiamavo ultimamente ammiraglio, perché dire solo alpino, nonostante sia alpino anch'io, era troppo poco per il valore dell'uomo e di quello che ci ha insegnato, e se non ci fosse stato lui, sicuramente, parlando con un po' di politica, la Lega non solo a Treviso ma anche in Veneto non avrebbe mai raggiunto quelle quote e quelle percentuali. Siamo stati dei giovani amministratori catapultati nei municipi, non sapevamo nemmeno dove erano le porte del municipio, però sull'onda e sentendoci abbracciati caramente e paternamente da una figura così importante, ci dava quella spinta e quella voglia di andare avanti e di essere soprattutto onesti. Torniamo in diretta al Cafoncello di Treviso, perché vedo Lucio Zanatto in compagnia del sindaco di Treviso e presidente dell'ANCI Mario Conte. A te, Lucio. Sì, intanto va detto che il sindaco è senza la fascia perché ha depositato la fascia sopra il feretro di Giancarlo Gentilini, un segnale dovuto. Beh, il sindaco è giusto così, quindi la prima cosa che mi è venuta da fare è quella di mettere quella fascia a cui lui era totalmente legato al suo posto, e il suo posto oggi è lì. Ecco, andiamo invece a dare le notizie per i cittadini che domani vorranno partecipare ai funerali. Avete fatto una riunione oggi e ne avrete un'altra oggi pomeriggio? Sì, questa mattina ci siamo incontrati da un punto di vista logistico, quindi con la polizia locale, la protezione civile, gli alpini e dei rappresentanti delle forze dell'ordine,
perché verrà allestita domani e aperta al pubblico dalle 10 alle 14 la Camera Ardente presso l'atrio di Cassugana, quindi visibile a tutti. Poi partirà verso le 14:15 partirà il feretro che attoccherà alcuni punti simbolo della città, a partire da Piazza Indipendenza con il Palazzo di Trecento, Piazza dei Signori, dove verrà accolto con i rintocchi della Torre Civica, sfilerà lungo il Calmaggiore, toccherà il Duomo, poi Piazza Vittoria, fino ad arrivare al Tempio di San Nicolò, dove verrà celebrato il funerale. Il tutto durerà circa un'oretta, quindi coloro che vogliono salutare Gentilini lungo le vie della città sanno che lo potranno trovare lungo questo percorso dalle 14 alle 15 indicativamente, e poi il funerale comincerà alle 15:30. Ovviamente è prevista un'affluenza importante. L'appello che faccio è per coloro che vogliono essere presenti in chiesa di arrivare per tempo, con un po' di anticipo, perché ci saranno anche delle modifiche alla viabilità. Appunto, poi ci saranno i volontari della Protezione Civile, la Polizia Municipale a indicare parcheggi, luoghi dove poter fermare l'auto, immagino. Sì, cercheremo di rendere quanto più agevole la logistica, compatibilmente con quello che è il momento particolarmente complicato, perché arriveranno delle autorità, ci sarà il corteo appunto del feretro, quindi la viabilità sarà modificata, però saremo accompagnati dai volontari della Protezione Civile, degli alpini, e poi ci sarà tutta la polizia locale in campo, quindi insomma, da un punto di vista organizzativo siamo a buon punto. Sarà presente anche un'ambulanza fuori dal Tempio, e sarà presente anche una squadra dei nostri vigili del fuoco, oltre a tutto il dispiegamento di forze dell'ordine, per rendere la cerimonia sicura per tutti. Ecco, previste migliaia e migliaia di persone, perché solo San Nicolò ne contiene 2000, però pensate anche che ci sarà lo spazio esterno occupato? Sì, ci saranno davvero tante persone. Ricordo anche che la cerimonia sarà in diretta su Rete Veneta, Antenna 3 e sulle televisioni locali, quindi per coloro che non possono fisicamente essere presenti potranno seguire in TV l'evento. Ecco, le altre autorità presenti, oltre a lei e al governatore Zaia? Ad oggi hanno dato conferma il vice premier Salvini, il ministro Nordio, il sottosegretario Bitonci, il sottosegretario Ostellari. Potrebbe esserci anche la presenza del ministro Giorgetti, oltre ovviamente a tantissimi sindaci, a tantissimi parlamentari ed europarlamentari, quindi insomma sarà una giornata importante e anche bella per celebrare un grande uomo per la città di Treviso. Per ultimo, lei ha chiesto a tutti i primi cittadini di indossare la fascia tricolore, quella fascia tanto cara a Giancarlo Gentilini. Sì, è una fascia che lui ha tatuata nel corpo, ma certamente nel cuore. E quindi, siccome saranno davvero tanti i primi cittadini che verranno, e sono tanti i primi cittadini che si sono ispirati a lui, e comunque anche per coloro che l'hanno pensata in modo diverso hanno trovato comunque una fonte di insegnamento su qualche aspetto. Quindi l'invito che faccio è quello di onorare e salutare il grande Giancarlo Gentilini, tutti con la fascia tricolore, anche in rappresentanza di tutte quelle comunità che ci stanno mandando messaggi, mail, lettere di cordoglio, quindi io credo che sia giusto così. Se non hai domande, a te la linea, direttore. Grazie molte Lucio, e grazie al sindaco di Treviso e presidente dell'ANCI Mario Conte. Vediamo anche il ricordo di un gruppo folcloristico, cioè la Pastoria del Borgo Furo. Ciao Giancarlo, continueremo a camminare sulla strada che ci hai indicato per la nostra Treviso, portando le tradizioni e sventolando la bandiera del Leon nel mondo dove il folklore ci porta. Con affetto, gruppo folcloristico Pastoria del Borgo Furo. La lettera della Pastoria del Borgo Furo, l'applauso dei partecipanti alla messa e alla giornata di festa che puntualmente in primavera il gruppo folcloristico presieduto da Gianni Marini organizza per dire grazie a chi contribuisce a portare avanti l'attività dell'associazione e in generale le tradizioni trevigiane. L'anno scorso Giancarlo Gentilini era proprio qui, in riva al Sile, a Canizzano. Oggi, attraverso i suoni e i colori della nostra terra, sentiamo ancora più forte il legame con lui, che è stato non solo un sindaco, ma un uomo che ha incarnato l'anima di Treviso,
un uomo che ha vissuto la sua città con passione, come se ogni angolo, ogni vicolo, ogni piazza fosse una parte di se stesso. Abbiamo fatto i brividi prima quando abbiamo letto sulla stanza delle parole, insomma, per commemorarlo, comunque una grande persona. Avevo anche ai giorni di un po', secondo me, un personaggio di quei che riga dritto per questi giovani che magari qualcosa gli fa qualche sbandalina, che io gli insegnassi come che era proprio di quei militari coi capelli. Che grande persona, bravo Giancarlo. Una festa tra natura e animali, quella della pastoria di Borgofuro. La messa, celebrata da Don Domingo, sacerdote originario dell'Angola, tanti i volti del volontariato e dell'associazionismo trevigiano, oltre a quella di Treviso, con il sindaco Mario Conte, presenti i rappresentanti delle amministrazioni comunali dei comuni vicini e di quelli con cui la pastoria collabora. Da tutti un pensiero per Gentilini. Ci ha insegnato che servire la comunità è la cosa più bella del mondo e che bisogna farlo con passione, con amore, ma soprattutto con onestà. E quindi un grazie di cuore a Giancarlo Gentilini. Ho questo ricordo di Giancarlo che quando lo guardavi e capiva che quello che tu stavi dicendo era giusto, cercava di dire ci sono. Ha cercato di fare quello che ha potuto, ha seminato tanto, non so se ha raccolto tutto quello che ha seminato. Certo che quando giri per la città e non solo, ma in Italia, l'unico veramente politico che riconoscono o avrebbero riconosciuto sarebbe stato il nostro sceriffo Giancarlo Gentilini. E così anche Mirella Tuzzato, e ovviamente in queste circostanze non mancano mai le polemiche. Fratelli d'Italia ha invocato la cacciata del centro sociale Django dopo l'attacco a Gentilini durante il corteo del 25 aprile. Sentiamo come risponde la consigliera comunale del PD Antonella Tocchetto. La posizione del centrodestra la trovo sempre strumentale, come ogni volta che il Django fa una manifestazione. Ex caserma Piave è pronta a dare battaglia alla consigliera comunale del Partito Democratico Antonella Tocchetto dopo la richiesta della segretaria di Fratelli d'Italia Marina Bonotto di procedere allo sfratto del centro sociale Django dalla struttura di via Monterumici. La panchina portata in Piazza dei Signori il 25 aprile per ricordare i trascorsi di Giancarlo Gentilini, morto da poche ore, ha scatenato i meloniani. Tocchetto tira il freno. Io, come ha detto anche il nostro capogruppo, penso che Gentilini si sarebbe messo a ridere. Non ho, considerato positiva quell'azione, perché comunque è una persona che è morta. Detto questo, ho spiegato 1000 volte anche in Consiglio Comunale che c'è una convenzione. È inutile che il centrodestra continui a sventolare cose che non esistono. C'è una convenzione, ci sono degli atti giuridici, con gli atti giuridici si risponde e noi saremo, a verificare che gli atti giuridici vengano rispettati. Chiediamo che la convenzione tra Comune e Open Piave, in scadenza tra poco meno di un anno, venga rinnovata, chiede anzi Tocchetto, ma per Fratelli d'Italia non se ne parla neppure. Auspichiamo che la convenzione non venga più rinnovata, ma lo chiederemo a gran voce. Purtroppo è stata blindata con questa convenzione dalla scorsa amministrazione, dove sono stati molto furbi a poter blindare queste persone, però il tempo sta per scadere e giustamente dovranno trovarsi altri luoghi dove poter portare avanti le loro idee malsane. Maggioranza compatta sulla gestione dell'ex Piave fino a un certo punto. Il tono con cui il sindaco Mario Conte, interpellato sull'istanza di sgombero, risponde lascia pensare che la fuga in avanti degli alleati non gli sia piaciuta. Io credo che è un tema che abbiamo già affrontato nelle riunioni di maggioranza e che non serve commentare ulteriormente. Molti anche ricordi da parte delle penne nere, sentiamo quello commosso di Adriano Giuriato. Io ho dei ricordi degli anni 70. Giancarlo Gentilini era molto amico di Italico Cauteruccio, generale attuale, all'epoca colonnello comandato della brigata Cadore. E questa amicizia ci ha permesso di andare diverse volte in alcune caserme al sabato e la domenica a vivere con gli alpini, mangiare con gli alpini, ad una alzabandiera, mai una bandiera con le altre. La cosa simpatica era alla sera quando si andava a letto. Allora ci mettevano a disposizione una camerata, naturalmente con coperte pulite che sapevano dare una fatalina, e coperte di una fatalina, un bicchiere di vino in più e Giancarlo Gentilini che passava a chi aveva gli occhi chiusi con la bottiglietta di profumo e lo spruzzava sulla testa. Al mattino era dura essere operativi. Questo era un ricordo bellissimo di Giancarlo Gentilini.
E si commuove. Mi commuove, certo che sì. Scusate. Mancherà alla cittadinanza, ma mancherà tanto a voi alpini. A me senz'altro, e comunque mancherà a tutti. E vediamo l'ultimo consiglio comunale di Giancarlo Gentilini. Eravamo nel 2023, era il 20 aprile, quando salutò con commozione la politica attiva, perché poi diciamo che è rimasto sindaco e lo rimarrà per sempre. Sono ancora emozionato perché lasciare la politica attiva è sempre un punto di tristezza. Così Giancarlo Gentilini il 21 aprile del 2023, l'indomani del suo saluto al Consiglio Comunale nel Salone dei 300. Alle successive elezioni amministrative, dopo quasi 30 anni, non si sarebbe ricandidato. Per lui il sindaco Mario Conte aveva in serbo quella sera un regalo speciale. Da aprire in diretta. Aspetta, ti do una mano. Sì. Dammi qua. La vestaglia. Aspetta, guarda qua. Guarda, Giancarlo Gentilini, sindaco di Treviso, per sempre. Per sempre. Guarda Giancarlo. Aspettava questo tributo, sindaco, No, per sempre. non lo meritavo, non l'ho meritato, ma comunque il mio cuore adesso sanguina per abbandonare tutti questi che mi hanno seguito e per abbandonare il mio popolo. La fascia di sindaco per sempre che sarà posta sul feretro il giorno dei funerali. Antena 3 trasmise in diretta i momenti di quel passaggio di testimone. A sindaco e giunta, ai consiglieri, al pubblico in sala e a casa, Gentilini consegnò emozioni e raccomandazioni per il futuro. Caro sindaco, cari assessori, cari consiglieri, vedete, ho scelto una strada che mi allontana dal mio popolo, ma è dovuto a un raggiungimento di una certa età in cui tutte le cose nascono e finiscono. Ma ricordatevi che io esco dalla porta ma resto sulla finestra. Solo l'età, ribadì Gentilini, mi impedisce di proseguire. Il desiderio di impegnarmi non verrà mai meno. Tutte le cose belle finiscono. E io voglio ringraziare tutti quelli che dal 1994 sono stati con me in quella rivoluzione del modo di amministrare la città di Treviso. Siamo scesi in mezzo al popolo, abbiamo sofferto, ma abbiamo vinto. Un'eredità che Gentilini consegnò a Mario Conte pronunciando una frase rimasta celebre. Dovete amare la città di Treviso come l'ho amata io, perché certamente è una cosa che mi ha riempito di grande affetto. E voglio anche ricordare tutti quelli che sono andati avanti, come diciamo noi alpini. Non ci sono più, ma hanno dato la loro carica per la città di Treviso e per i cittadini. E poi l'appello per i giovani, vero patrimonio, miniera d'oro li definì della città. Dovete scendere in mezzo a loro, ascoltarli e dare quei consigli che ci hanno tramandato i nostri avi. La commozione prese il sopravvento quando fu ora di concludere il suo intervento. È molto difficile abbandonare questo popolo. Un grande abbraccio a tutti e tanti auguri. In pratica è un testamento di Giancarlo Gentilini in questo servizio di Lina
di Lina Paronetto. Andiamo avanti con la cronaca, un pellegrinaggio segnato da un terribile lutto, quello degli adolescenti della diocesi di Treviso che si trovano a Roma insieme al vescovo per l'ultimo giorno del loro giubileo. È morta improvvisamente una catechista che accompagnava i ragazzi di Istrana. A perdere la vita Lina Pietroboni, 57 anni, sposata, mamma di 2 figli. Originaria della Puglia, lavorava nel mondo della scuola ed era molto impegnata in parrocchia, aveva frequentato il biennio diocesano catechisti ed era coordinatrice della catechesi di Istrana e di una classe delle medie nella collaborazione pastorale di Istrana. I 3.000 giovanissimi e i loro accompagnatori, i sacerdoti, il vescovo, hanno ricordato nella preghiera Lina e i suoi cari durante la messa in piazza San Pietro presieduta dal cardinale Pietro Parolin. E i 3 giorni a Roma dei giovani padovani che hanno partecipato al giubileo degli adolescenti, pieno di emozioni e di ricordi e di testimonianze che poi hanno reso anche ai giornalisti. Vediamo. Resterà un'esperienza unica nel cuore di migliaia di giovani, un giubileo che mai avrebbero pensato di vivere così, segnato dalla morte di Papa Francesco. Oltre 2200 gli adolescenti padovani che hanno vissuto la storia partecipando anche alle esequie del Pontefice in piazza San Pietro e poi attraversando la Porta Santa della chiesa di San Paolo fuori le mura a Roma. Sono, penso, i 2 aspetti della nostra speranza. Ecco, c'è un aspetto che viviamo noi a volte nella fatica e nella difficoltà, e la speranza forse a volte è anche nella fatica e nella difficoltà, nell'esperienza della morte in cui abbiamo accompagnato i funerali di Papa Francesco, e anche avere lo sguardo volto alla risurrezione del Signore e sapere che c'è un amore che vince il peccato, una vita che vince la morte. Ai 12.000 giovani arrivati dal Triveneto per unirsi a tutti quelli giunti dal resto d'Italia si è rivolto il segretario di Stato Vaticano, il cardinale Pietro Parolin, ieri mattina nella messa solenne a San Pietro, un'omelia nel segno della speranza come avrebbe voluto Papa Francesco, speranza che arriva dopo la fatica di un cammino e dopo la morte, come nel ricordo del Pontefice. La sensazione proprio della universalità della Chiesa, non soltanto per l'estensione, ma anche perché è mandata a servire tutto della persona e del mondo, non soltanto se stessa oppure i cristiani, i credenti, ma ad essere serva di umanità nei confronti di tutti quelli che incontra, e che noi invitiamo i ragazzi a inserirsi in questo flusso di donazione. Credo che sia un modo per arricchire anche il senso che i ragazzi possono dare alla vita. Gli adolescenti padovani hanno poi incontrato il vescovo di Padova Claudio Cipolla, che li ha accompagnati a Roma insieme a tantissimi educatori. È entusiasmante vedere come ci siano anche dei ragazzi che comunque restano sensibili alle questioni spirituali, erano presenti, attenti, interessati, e mi sembra che sia molto importante stare con loro. Non so, penso che poi prima o poi matureranno delle domande, ma devono sapere che c'è qualcuno a cui poterle porre. E il passaggio della Porta Santa, e io penso che sia da presentare come una scelta che oggi deve essere fatta di ciascuno, di inserirsi nel mondo del Vangelo, nel mondo della fede, che per i ragazzi resta un mondo entusiasmante se lo si viene presentato. Dopo la messa a San Pietro, ieri sera i giovani padovani hanno fatto rientro in città a bordo di 33 pullman. Servizio di Valentina Visentina. Adesso andiamo in diretta a Rosà, perché i ladri sono sempre in azione. Questa volta avevano pianificato nei minimi dettagli un assalto ad una villa, che però è stato sventato in diretta. Vanessa Banzato con Renzo Rigon per la parte tecnica. Buongiorno a te direttore e a tutte le persone che ci stanno seguendo. Hai detto bene, ladri esperti che hanno preso di mira questa villetta alle nostre spalle. Siamo in via Campagnola a Rosà, e questo è quello che resta della finestra dell'inferriata che sono riusciti davvero a divellere dal muro. All'interno dell'abitazione sabato sera attorno alle 20 c'era la proprietaria, con me il figlio Mattia Pontano. Sono stati momenti davvero terribili per sua madre. Sì, anche perché noi eravamo fuori città per lavoro con l'immobiliare, quindi era a casa da sola. Molto probabilmente questi malviventi pensavano che l'immobile fosse completamente vuoto. Di fatto anche il vicino di casa era
era fuori casa e hanno provato quindi indisturbati a fare questo, a distruggere la finestra, al che ovviamente mia madre si è svegliata e fortunatamente a quanto pare li ha messi in fuga. Tra l'altro sono riusciti a tagliare i fili della luce, a bloccare il cancello del suo vicino, insomma le hanno studiate davvero tutte. Sembra veramente che fosse stata una cosa pianificata da un po' di tempo, sia per capire quando non ci fosse nessuna casa, come detto, che anche su come posizionarci, da dove passare, i danni che hanno fatto, escludendo anche l'elettricità alla casa del vicino. Non lo so, non so nemmeno cosa dire, perché non è che a casa qui, ovviamente dentro casa, non è che le persone tengono preziosi o lingotti d'oro, insomma è una casa come tutte le altre, quindi non vedo neanche il perché di questa pianificazione, insomma, proprio per casa nostra. Tra l'altro la cosa che fa riflettere è che questa finestra si trova anche in una posizione non certo visibile alla strada, sapevano dove trovare anche la scala che hanno utilizzato per bloccare il cancello del suo vicino. Sì, è vero, hanno utilizzato una scala che noi usiamo in giardino per far arrampicare le piante, e l'hanno portata qui nella proprietà del vicino di casa per bloccare il cancello, che non si potesse aprire nemmeno manualmente, nonostante abbiano chiaramente reciso i collegamenti elettrici. Poi la mamma è riuscita a metterli in fuga e pare che siano scappati da dove? Credo siano scappati dalla proprietà di un altro vicino di casa ancora, per poi dileguarsi da una stradina sterrata che c'è qui a nord rispetto alle nostre proprietà. Però il vicino dice di aver visto un'auto poi proseguire in direzione Bassano, ma non abbiamo altre informazioni a riguardo. Sono intervenuti subito i carabinieri e questa mattina siamo andati appunto a ratificare la denuncia, vediamo se ci saranno sviluppi a riguardo. Non sono riusciti a entrare o sono riusciti ad accedere nella parte più esterna della casa, più periferica della casa? Sì, fortunatamente, esatto, sono riusciti a entrare solo in una parte molto periferica, che quindi disturbati, e vedendo che poi c'erano delle altre porte sbarrate sono andati via. In più è partito l'allarme silenzioso, che c'era arrivata la notifica, e quindi insomma fortunatamente questa volta l'abbiamo scampata, insomma, ecco. Certo è che tanta paura anche per la mamma. Sì, soprattutto perché non eravamo a 1000 chilometri di distanza, quindi anche volendo non potevamo fare praticamente nulla. Fortunatamente insomma ha una certa tempra, una certa pellaccia, ed è riuscita anche questa volta a farli scappare, ecco, diciamo così. Bene, insomma, direttore, bisogna sorridere nonostante la difficoltà di questo momento, che possiamo ben immaginare. È andato tutto bene, nel senso che i ladri non hanno rubato nulla, non sono riusciti a entrare e soprattutto non hanno fatto male a nessuno. Insomma, è andata bene questa volta, però l'allarme sicurezza in tutti i comuni del nostro circondario purtroppo resta davvero alta. Per il momento da Rosà è tutto, ti ricevo la linea. Grazie Vanessa Manzato e Renzo Rigon. Purtroppo c'è stata una tragedia ieri a San Giuseppe di Treviso. Un uomo è stato colto da malore, si è accasciato sulla panchina della gelateria ed è deceduto. A perdere la vita il 65enne Stefano Riga, originario di Mestre. I primi a prestare soccorso all'uomo sono stati dei ragazzi che hanno notato il pensionato barcollare sul ciglio della strada nei pressi del bar Vanessa. Vedendo che a malapena si reggeva in piedi, lo hanno aiutato a sedersi sulle panchine di una gelateria, dove Riga poi ha perso i sensi. Sono stati gli stessi ragazzi a chiedere l'intervento del personale del SUEM, che una volta arrivato sul posto ha tentato inutilmente a lungo di rianimarlo. E un uomo ha sparato 7 colpi di pistola a salve, è stato quindi denunciato. Si tratta di un cittadino albanese. In casa la polizia gli ha trovato l'arma e le cartucce. Quando i poliziotti si sono presentati a casa sua e hanno trovato la pistola, si è giustificato dicendo che era stata solo una bravata che però poteva avere conseguenze gravi. Un 22enne albanese è stato denunciato per aver esploso ben 7 colpi di pistola dall'auto mentre passava in piazza Mazzini a Padova. Il giovane è accusato di procurato allarme e accensioni pericolose. Lo scorso mercoledì sera un residente che stava passeggiando in piazza ha allertato la polizia dopo aver sentito gli
spari e avrà visto l'auto sfrecciare sul luogo, dove sono stati ritrovati anche 7 bossoli. Grazie alla sua testimonianza e anche alle immagini delle telecamere di sorveglianza, i poliziotti sono arrivati in breve ad identificare l'auto e il conducente, che hanno messo a segno il folle gesto. Nelle immagini infatti si vedeva nitidamente una Opel Corsa, risultata poi intestata al giovane albanese. Gli agenti della squadra mobile si sono presentati a casa dell'uomo e qui hanno trovato l'arma, una pistola di piccolo calibro ed una confezione con 17 cartucce a salve, dello stesso calibro dei bossi recuperati in piazza Mazzini. Il giovane, senza precedenti e regolare sul territorio, è stato accompagnato in questura, è stato denunciato. L'unica cosa che ha detto appunto agli agenti è quella di aver fatto una bravata. Ancora una rissa a Treviso, in via Collalto, teatro di altri scontri tra giovanissimi. Il sindaco Conte ha chiamato subito il questore Simone invocando il pugno di ferro. Mi sono sentito questa mattina con il questore, la dottoressa Simone, chiedendo appunto di andare col pugno di ferro anche in quella zona che purtroppo ancora una volta si è macchiata di questi disordini legati alla presenza di questi giovani. Ancora una rissa tra giovanissimi, ancora via Collalto, laterale di Corso del Popolo, non nuova, violenti scontri tra gruppi di ragazzi. Il ministro della giustizia Carlo Nordio aveva finito di cenare in un ristorante proprio di via Collalto e se n'era andato da pochi minuti quando una trentina di minorenni ha iniziato a darsele di santa ragione. Oggetto della contesa un paio di jeans, botte, urla, sedie del bar lanciate in strada, poi il fuggi all'arrivo delle volanti. La zona è sorvegliata, ma questi soggetti passano alle mani anche di fronte a polizia e carabinieri, riferiscono gli esercenti. Nessuno parla a microfono o si mostra in viso per paura di ritorsioni, ma la verità, ci dicono, è che il sabato sera c'è il caos. Stiamo agendo sul quadrante di via Roma e adesso prenderemo per mano anche via Collalto, ovviamente. E mi auspico che anche in questo caso siano in arrivo dei provvedimenti molto rigidi e severi, perché non ci deve essere alcun tipo di tolleranza nei confronti di questi comportamenti e di queste persone che vengono a Treviso provenendo da comuni limitrofi, perché il 90% delle persone che identifichiamo non sono trevigiane, però è altrettanto vero che chi viene a Treviso per disturbare o per compiere reati, come è successo in questi giorni, ovviamente non è il benvenuto. In via Roma la questura non solo ha emesso 2 DASPO nei confronti dei 2 cittadini magrebini ritenuti responsabili dei disordini all'Istanbul City Kebab, ma ha anche sospeso la licenza per 1 settimana al negozio. Non una sanzione per l'esercizio commerciale, chiariscono da Piazza delle Istituzioni, ma un provvedimento volto a tutelare la cittadinanza, vista la presenza di soggetti con precedenti e le continue aggressioni a titolare e dipendenti. Conte sposa la linea della polizia. Condivido la scelta presa dalle autorità competenti, evidentemente hanno dei riscontri che vanno in questa direzione. Fratelli d'Italia è andato oltre in queste ore, invocando una riduzione dei negozi etnici in città. Per la Dem, Antonella Tocchetto, è invece sbagliato punire gli esercenti. Io non l'ho capita questa chiusura e sono fortemente contraria, a meno che non abbiano verificato che c'erano delle anomalie di tipo amministrativo. Io credo invece che un segnale sarebbe stato quello di tenerlo aperto, ma anche di cercare di aiutarlo a chiudere la struttura. Io trovo che sia gravissimo, non lo condivido quindi. Andiamo in pubblicità, state con noi perché poi avremo ospite il coordinatore regionale di Fratelli d'Italia, il senatore Luca De Carlo, a tra poco. Di nuovo in diretta con il senatore Luca De Carlo, coordinatore regionale in Veneto per Fratelli d'Italia. Senatore, grazie, bentornato. Grazie a lei, direttore. Grazie. Senta, senatore, partiamo da una figura del centrodestra, il leone della Lega, ma del centrodestra, direi un uomo da cui prendere esempio e di cui lei era molto, molto amico. Sì, ma infatti Gentilini per me resta un idolo. Io mi ricordo nel 2009 mi approcciavo a fare il sindaco e lui stravolse completamente il ruolo del sindaco, perché ne fece veramente un baluardo della propria cittadinanza, a volte anche eccessivo, a volte mal interpretato, perché lui in fondo era di una sensibilità unica e ce lo ricordano le tante iniziative fatte
da lui a favore di quelle categorie più deboli, anche non italiane, perché poi si racconta poco di come fosse sempre a disposizione di tutti. E mi ricordo venne a Calalzo a presentare il suo libro, il libro che scrisse mi pare con Calia, e venne... Allora io ero molto amico e sono ancora di Denis Barea, che è stato il suo primo addetto stampa, venne, e la cosa straordinaria che mi colpì più di tutti è il fatto che in sala c'erano persone che non avevo mai visto in comune a presentazione di libri, cioè a dimostrazione che lui sapeva toccare e coinvolgere persone non nell'ambito politico, non di quelli che si interessano alla cosa pubblica, ma persone che apprezzavano la sua maniera d'essere, molto genuina. Poi, come non ricordare insomma le sue tante difese del tricolore quando qualcuno, magari anche all'interno del suo partito, lo trattava in un'altra maniera. Lui sul tricolore è sempre stato molto intransigente sulla tutela del tricolore. Poi da buon alpino avevamo anche questa cosa in comune e quindi per me in assoluto un idolo. 95 anni sono un bellissimo traguardo, ma li ha vissuti credo intensamente, credo che non lasci un grande ricordo solo ai cittadini di Treviso, che oggi hanno cominciato a tributargli il giusto e doveroso omaggio, ma anche in tutti quelli che si sono approcciati all'amministrazione e in lui hanno visto una persona che ha rivoluzionato il ruolo del sindaco, cioè l'uomo che guidava una comunità facendone parte, cioè lui stava tra la gente, era tra la gente, e credo che chi ha fatto il sindaco, tanti insomma come me, si sono un po' riconosciuti nella sua maniera d'essere, a volte anche eccessiva, ripeto, però sempre con una sensibilità e con una, diciamo così, con un sorriso. Insomma, caro direttore, il santo protettore dei politici è Tommaso Moro, che teorizzava che le cose più importanti si devono fare con il sorriso, che è diverso dal ridere. Sorridere è una cosa che mette non solo buon umore, ma che anche consente di affrontare i problemi con un approccio diverso. Mia mamma me lo ricorda sempre, devo fare le cose col sorriso e essere sempre positivo, e quindi chi meglio della mamma e di Tommaso Moro, insomma, e di Gentilini possono raccogliere questa eredità. Davvero, Gentilini, ricordiamo la sua risata. Apriamo una finestra di cronaca, senatore, perché c'è stato un grave incidente, tanti incidenti in questi ultimi giorni, l'ultimo in ordine di tempo a Codevigo. Andiamo in diretta da Valentina Visentina. A te, Valentina. Sì, buongiorno direttore, siamo appena riusciti ad arrivare sul luogo dell'ennesimo incidente stradale e ancora una volta siamo molto vicini alla strada Romea. Qui siamo a Codevigo, lungo la strada dei pescatori, quindi a veramente pochi chilometri di distanza da dove qualche settimana fa sono avvenuti 2 incidenti mortali, anche oggi una vittima. Si tratta di un giovane di 25 anni. Noi siamo qui sulla strada dei pescatori, poco dopo l'incrocio, l'intersezione con il ponte sul Brenta, quindi con via Adige sinistro. Sembra che l'auto condotta dal 25enne stesse viaggiando in direzione Padova quando si è scontrata frontalmente con un camion che invece stava andando in direzione Chioggia. Un impatto che il camionista non è riuscito ad evitare, quindi si sta cercando di capire come mai l'auto guidata dal giovane abbia invaso la corsia opposta. Quel che è certo è che purtroppo le lamiere si sono trasformate in una gabbia mortale per questo ragazzo di 25 anni. Quando sono arrivati sul posto i vigili del fuoco sono riusciti ad estrarre il corpo, c'erano anche i soccorsi, ma per lui non c'era più nulla da fare. Ferito non in modo grave invece il conducente dell'auto articolato. Alle nostre spalle con le immagini di Cristian Roque Allende, i lavori dei soccorritori che stanno cercando di rimuovere quel che resta del camion. L'auto è andata via pochi minuti fa, si sta pulendo anche l'asfalto perché ovviamente c'erano grosse chiazze di olio, e quindi per evitare che ci possano essere altri disagi lungo questa strada che porta anche a Sottomarina, i soccorritori stanno lavorando per ripristinare le condizioni di sicurezza lungo la strada. Questi al momento i dettagli che abbiamo, ovviamente carabinieri sul posto. Per i rilievi, maggiori dettagli di questo ennesimo incidente stradale, poi nelle edizioni serali dei nostri telegiornali. La linea ora può tornare allo studio. Grazie Valentina Visentin. Senatore, è un'altra piaga di questi tempi, no? Sono cose che toccano, e tanto le mie condoglianze alla famiglia. Naturalmente, perito un ragazzo di 25 anni, ormai abbiamo tante macchine, tanta velocità, e magari una rete infrastrutturale che non è più adeguata, o comunque era adeguata magari quando nasceva, ma che oggi con appunto aumento della velocità, purtroppo anche al di là dei limiti e il numero di macchine e dei trasporti diventa
letale, quindi credo che anche su questo si possa e si debba lavorare. Insomma, in Veneto è un posto di straordinario traffico, visto anche la vitalità dell'economia veneta, e quindi credo che anche un approfondimento sulle infrastrutture si possa e si debba fare. Allora, senatore, passiamo alla politica. Non sappiamo ancora quando si voterà per le regionali, e ancora un po' le coalizioni navigano a vista, perché sia nel centrodestra che nel centrosinistra ci sono soltanto ipotesi, voci, congetture, ma non ci sono candidature. C'è ancora in effetti nel centrodestra un confronto piuttosto duro tra Fratelli d'Italia e Lega. Guardi, più che un confronto duro, mi pare che ci sia innanzitutto un comune denominatore, che è quello che dobbiamo correre assieme, perché se il centrosinistra ha i suoi problemi nell'individuare un candidato, il centrodestra che ha una coalizione coesa e che governa ormai da tanti anni sa che per dare continuità dovrà scegliere la miglior persona, ma sa che con molta probabilità il candidato e la coalizione saranno quelli che governeranno anche i prossimi anni. Quindi due posizioni un po' differenti, ma è chiaro che noi siamo il primo partito in Veneto, lo siamo in Italia, e quindi sappiamo di poter contare su una classe dirigente matura, su una serie di potenziali candidati che possono giocarsi le loro carte, e quindi siamo convinti di poter essere utili, come lo sono stati prima il PDL, come è stato la Lega per tanti anni, come è stato Luca Zaia, straordinario governatore. Non mi avete mai sentito dire una parola di critica, seppur costruttiva, nei confronti dell'operato del governatore. Perché? Perché semplicemente noi siamo parte di una squadra, lo siamo da sempre, e come squadra abbiamo sempre ragionato, siamo stati sempre assolutamente leali a questa squadra. I nostri consiglieri comunali, i consiglieri regionali, che ringrazio, il nostro assessore, l'assessore Donazzan prima, l'assessore Mantovana adesso, hanno sempre avuto un piglio costruttivo e sono sempre stati, diciamo così, non leali, ma assolutamente ipercoinvolti. E quindi pensare che noi ci si debba smarcare da qualcosa è qualcosa che non sta nel cielo interno. Certo, siamo pronti a dare ancora continuità, perché è vero che squadra che vince non si cambia, ma noi siamo parte di questa squadra e possiamo cambiare il bomber, l'allenatore, il centravanti, il fantasista. Possiamo cambiare tante cose sapendo che il centrodestra unito è garanzia non solo di successo, che questa è una parte che interessa poco ai cittadini, che al di là di chi dovrà governare vogliono sapere come governeremo e cosa faremo. È garanzia di buon governo per i cittadini del Veneto, che sono la nostra il nostro faro. Cioè noi qui non è in ballo la sopravvivenza o meno di un partito, di un movimento o di una parte politica. Qui noi dobbiamo ragionare su quello che dobbiamo fare per i veneti, anche perché se continuassimo con sto stillicidio di candidature più o meno diciamo così, di spinte in avanti, che a volte sembrano quasi una strategia per dire, e continuiamo a dire che spetterà ad un partito, che così dicendolo tante volte quella che è sostanzialmente una bugia può diventare una realtà. Lo abbiamo già visto, tante fake news costruite magari per svilire Fratelli d'Italia. Credo che invece di questo tema si debba parlare, ma come i nostri leader faranno, per trovare la soluzione migliore per i veneti, non per noi stessi, perché ciascuno di noi deve anche pensare di poter e dover mettere da parte le proprie ambizioni personali o di partito nell'interesse della coalizione. Per cui quando io sento parlare, ad esempio, direttore di linea del Piave, a parte che io non parlerei di Piave, perché insomma io ho fatto il sindaco 15 anni sulle rive del Piave, non l'ho mai sentito dire nulla se non passa lo straniero, evocando, diciamo così, i miti della prima guerra mondiale. Però insomma un fiume sacro alla patria, l'Italia, non può essere strumentalizzato da una parte o dall'altra per un interesse di bottega. Il Piave è il fiume sacro alla patria, dovrebbe unire. Infatti il messaggio del Piave è: lavoriamo tutti uniti, perché tutti uniti sappiamo dare risposte ai cittadini, pure in un momento di difficoltà come questo. Allora, senatore, sentiamo cosa ha detto a riguardo sulle regionali il sottosegretario della Lega Massimo Bitonci. Sentiamo. Per un partito democratico che continua alla ricerca del suo candidato, un centrodestra che si concentra sempre di più sul nome del segretario regionale della Lega, Alberto Stefani. Il mio nome non è in campo, ha detto invece in settimana Achille Variati, già sindaco di Vicenza ed europarlamentare, ringraziando per la stima e l'attenzione che si è riversata su di lui, tirato in ballo come candidato alla presidenza del Veneto per il centro-sinistra. Dopo il diniego dell'immunologa Antonella Viola, è stato Variati, colonna storica dei Dem, a
chiamarsi fuori. 70 anni compiuti, non è più la mia stagione, ha detto. Nell'altro schieramento è il sottosegretario Massimo Bitonci a sponsorizzare in pieno Stefani. C'è un tema legato alla continuità rispetto al buon lavoro del Presidente Zaia di questi anni e di tutta quanta la giunta, assessori e consiglieri regionali. C'è un tema molto importante che continuiamo a ripetere, che il centrodestra deve rimanere assolutamente unito a livello nazionale e soprattutto a livello veneto. Non mi risulta che ci siano per ora dei tavoli aperti. È chiaro che la Lega vuole un proprio candidato alla Regione Veneto in continuità con il Presidente Zaia. Si è fatto il nome di Alberto Stefani, del nostro segretario, una persona che ha assolutamente le carte in regola per fare il Presidente della Regione Veneto. Questo però non vuol dire che non ci siano anche altre persone preparate in Veneto che siano in grado di svolgere un ruolo così importante. Il sottosegretario leghista non abbandona neppure l'ipotesi che si riapra il dibattito sul terzo mandato ai governatori e anzi lascia pensare che qualcosa di nuovo possa accadere. Quando c'è l'elezione diretta della persona, la limitazione dei mandati non dovrebbe esserci, perché alla fine sono i cittadini quelli che decidano. Le possibilità ovviamente si restringono sempre più nel tempo, perché ci avviciniamo al momento in cui si dovrà decidere la data delle elezioni ed è una scelta che deve essere fatta in maniera condivisa a livello nazionale. Vediamo se ci sarà un'apertura nelle prossime settimane anche su questo fronte. Insomma, diciamo che centrodestra e centrosinistra si attene e piange, Sparta non ride, no? Nel senso che ancora è tutto un po' per aria, certo. Sì, ma infatti, però faccio anch'io mie le parole del mio amico Bitonci, che dice c'è il nome di Stefani, poi ci sono altri nomi di tante persone preparate, quindi a dimostrazione che oggi non c'è un accordo già fatto, che oggi non c'è un partito che sicuramente governerà il Veneto, ma ci sarà una straordinaria coalizione fatta da tanti partiti sul quale Fratelli d'Italia sa di poter dire la propria, proprio per essere il primo partito in Veneto. Noi alle ultime europee abbiamo raccolto il 37,6% dei voti e quindi hanno votato i veneti, non hanno votato solo Luca De Carlo e i Fratelli d'Italia, a dimostrazione di come oggi il messaggio della Meloni, che è, io l'ho presentata così durante il comizio delle ultime elezioni politiche, come la più veneta dei politici italiani, per concretezza, per pragmatismo, per la capacità straordinaria di mediare anche laddove magari si parte da punti differenti, perché la politica non è faccio io e tu fai l'opposizione. Certe volte, tante volte, anche mediare all'interno delle stesse coalizioni, trovare i punti che ci mettono assieme, non i punti che ci dividono, perché guardi direttore, per litigare bastano 5 minuti, forse anche meno. È ricostruire poi, quando si è distrutto qualcosa, il difficile. Noi crediamo invece che la politica serva a costruire, anche per non allontanare le persone dalla politica, perché se oggi c'è una crisi di persone che vanno a votare perché probabilmente non riconoscono a coloro i quali danno il mandato di rappresentarli in maniera corretta. Ecco, noi vorremmo far ricredere anche tutti quei cittadini che restano a casa, perché possiamo avere tutti degli straordinari e immensi difetti, però credo che ciascuno di noi, di qualsiasi parte politica, penso anche al centro-sinistra, che si mette in gioco perché pensa di avere la soluzione, pensa che la sua soluzione sia la migliore per affrontare tempi difficili come quelli che stiamo vivendo, insomma, con crisi mondiali palesi, con una necessità di più sicurezza rispetto a nazioni che invadono altre nazioni, e quindi anche in momenti delicati sappiamo di dover poter contare su persone serie e responsabili che abbiano questo compito, cioè quello di risolvere i problemi della gente, della politica intesa come divisione e spartizione di poltrone. Ai veneti come agli italiani non interessa nulla, interessa sapere cosa faremo per loro e quando lo faremo. Se voteremo, come credo sia più normale, votare in autunno, o se voteremo a primavera, perché è un'interpretazione o la politica decideranno di allineare le consultazioni elettorali. Ma a me non interessa tanto il quando, interessa il come. Andare uniti, presentare il nostro programma, continuare a rappresentare i veneti e continuare a cercare di risolvere i problemi dei veneti.
Ecco, senatore, ieri era la storica foto durante i funerali del Papa di Donald Trump e Vladimir Zelensky seduti su 2 seggiole nella Basilica di San Pietro, no? Qualcuno ha detto addirittura quasi un miracolo, però di fatto diciamo ancora la situazione è difficilissima e non c'è alle viste una tregua, una trattativa. La situazione è particolarmente delicata. Io credo che ci si possa o ci si debba o ci si sia divisi tra tifosi di una nazione e l'altra, però nel momento in cui c'è un calpestare un diritto di una nazione ad essere sovrana, come quello che è accaduto con l'invasione dei russi da parte dell'Ucraina, le partigianerie devono essere messe da parte perché si deve applicare il rispetto del diritto. Il diritto è che nessuna nazione può essere invasa. Dopodiché io non credo alla guerra tout court, sempre, credo una pace giusta, una pace equa, una pace che nasce dal dialogo e quindi credo che quella fotografia di Trump con Zelensky, con i quali entrambi hanno avuto momenti duri, perché anche durante la campagna elettorale Zelensky non era stato particolarmente tenero nei confronti di Trump, anzi probabilmente. E Trump non è stato particolarmente tenero nei confronti di Zelensky, uno stile che non ci appartiene. Giorgia Meloni non ha mai avuto quel tipo di stile, quel tipo di approccio. Ha sempre cercato invece di tenere assieme le parti, di farle dialogare. Infatti l'Italia è diventata centrale anche rispetto a risoluzione di problemi economici. Oggi non si guarda più all'Europa guardando Francia e Germania, oggi si guarda guardando l'Italia. Perché? Perché è un governo stabile, che ha dato stabilità all'economia, che ha dato stabilità alla politica. Il governo Meloni è entrato nei primi 5 governi più lunghi, più longevi della storia della Repubblica, a dimostrazione che questa stabilità, che è data da tantissimo lavoro da parte del Premier, ma anche tantissimo lavoro da parte dei ministri, consente poi di parlare con gli Stati Uniti nella stessa maniera. Nella stessa maniera se ci fossero i democratici o nella stessa maniera quando ci sono i repubblicani. Perché? Perché noi siamo inscindibilmente legati all'Occidente. L'abbiamo scelto 80 anni fa di stare da questa parte del mondo. Io capisco che chi piaceva di più la parte del mondo con la cortina di ferro stava dall'altra parte e oggi abbia un po' di nostalgia nei confronti di quel mondo. Noi invece abbiamo sempre scelto il mondo libero, il mondo dei valori, della democrazia e il mondo della libertà. E quel mondo della libertà ci porta a interloquire con gli Stati Uniti, anche quando non condividiamo le loro politiche interne. Penso a quella dei dazi. Quella dei dazi, Trump, per riequilibrare la sua bilancia commerciale, ha fatto quello che verrebbe più semplice, imporre dazi alle merci in entrata. Crediamo invece che siano gli accordi l'antidoto ai dazi, cioè parlarne, cercare di capire qual è il punto d'incontro e poi in un mondo libero, in un libero mercato, non ci possono essere dazi se non quelli nei confronti di quei paesi che non adempiono alle stesse norme che noi adempiamo, per esempio sul lavoro, per esempio sulla sicurezza alimentare, ma tra due paesi che parlano, o tra due realtà che parlano la stessa lingua non ci possono essere dazi, ci debbano essere sempre accordi, vale con gli Stati Uniti, vale anche con il Mercosur, che è un'altra partita straordinaria con i paesi del Sud America, dove dovremo trovare il giusto equilibrio tra le nostre esigenze dei nostri produttori e il fatto che i nostri esportatori vogliono poter lavorare lì. Pensate che lì il dazio che impongono quei paesi nei confronti del nostro vino è del 55%, per cui noi oggi non esportiamo nulla negli Stati Uniti. Invece grazie allo straordinario lavoro anche diplomatico, quando l'Europa voleva reagire a dazi con dazi, la Meloni dice fermi tutti, fermiamoci e dialoghiamo, e da qui la sospensione di 3 mesi dei dazi, la riduzione al 10% e l'inizio di una grande interlocuzione. Credo che questo sia un miracolo italiano e sia un miracolo di questo governo. Senatore, 2 minuti di pubblicità e poi torniamo in diretta, state con noi, state con noi. Allora di nuovo in diretta con il senatore Luca De Carlo, coordinatore regionale del Veneto per Fratelli d'Italia. Vediamo, senatore, ovviamente domani Commissione Agricoltura. Domani Commissione Agricoltura, sì. Ecco, allora vediamo quello che è diventato un grosso problema per tanti allevatori, cioè la predazione dei lupi. Sentiamo le ultime. Tornano in azione i lupi in altopiano e a Lusiana Conco sono subito dolori. I selvatici, che sono ormai stanziali sulla spalla dell'altopiano dei 7 comuni che volge al Bassanese, si sono scatenati nelle scorse ore uccidendo una capra e un asino a Rubbio. Non contenti sono arrivati fino a Santa Caterina, dove hanno aggredito e parzialmente divorato un altro asinello custodito in un prato recintato a poca distanza da un'abitazione.
Ai proprietari dei 3 animali non è rimasto che raccogliere i poveri resti per segnalare le predazioni a chi di dovere. Ma a pochi giorni dall'avvio della stagione dell'alpeggio, questo ennesimo raid dei lupi preoccupa non poco addetti ai lavori e residenti, che temono di trovarsi di fronte a un'ondata di predazioni senza precedenti nei prossimi mesi. Solo pochi giorni fa in Trentino, ad esempio, un cagnolino è stato rapito da un lupo nel giardino di casa, sotto gli occhi del proprietario che non ha potuto fare nulla per salvarlo. Nel frattempo, tutte le promesse riguardanti la gestione del lupo da parte delle autorità sono rimaste, appunto, solo promesse, e il territorio inizia ad avere davvero paura. Servizio di Ferdinando Garavello, senatore, è un bel problema. È un grandissimo problema, noi lo segnaliamo da tempo e finalmente l'Europa voterà l'8 maggio presumibilmente il declassamento del lupo da specie super protetta a specie protetta. Cosa vuol dire? Vuol dire che si potrà sparare al lupo sempre? No, vorrà dire che le autorità competenti, in questo caso le regioni, dovranno giocare un ruolo di primaria importanza sulla gestione, valutati i dati scientifici, che sono i dati che ci diranno in maniera chiara che c'è una sovrappopolazione oggi di lupo e che ci sono determinate aree, si è visto quest'area ma non solo, in Lessinia e soprattutto nella provincia di Belluno, dove il numero dei lupi è assolutamente incongruo rispetto all'area, e in quel caso si potranno attuare piani di gestione che prevedono anche il prelievo. Cosa vuol dire? Vuol dire che si manterrà un numero congruo a non avere problemi come quello che abbiamo appena visto, cioè di un lupo eccessivamente confidente, perché questo è il tema, che non ha più paura dell'uomo, che non sta quindi nell'ambiente del lupo, ma che entra nell'ambiente dell'uomo a scapito naturalmente di quegli allevatori o anche di quei soli hobbisti che restano e che aiutano a mantenere pulito un territorio e che magari hanno un animale d'affezione che può essere in qualche caso il cane, ma in qualche caso addirittura la capra e l'asinello, e che se lo vedono martoriato da una specie, il lupo, che ha perso totalmente la paura nell'uomo. E quindi credo che far tornare al lupo la paura faccia bene non solo all'uomo e agli animali domestici, che oggi sono il soggetto debole, ma anche al lupo, perché lo ricolloca nel suo habitat naturale. Non c'è nulla di naturale, nulla di etico e nulla di benessere animale nel vedere un lupo che scorazza liberamente per il centro dei nostri paesi. Non c'è nulla di naturale, è come quando vediamo un cane con il vestitino, non c'è nulla di naturale. Non illudiamoci che quello sia benessere animale, quello è semplicemente un credere che l'animale possa o debba vivere come l'uomo. Noi crediamo invece che gli animali debbano rimanere nel proprio habitat, e oggi che diventa difficile per un numero X di motivi quello di permanere in montagna e quindi utilizzare un allevamento estensivo come quello delle malghe o della transumanza, avere un problema in più come quello del lupo è uno di quei fattori scatenanti che porta a non caricare più le malghe, cioè a non avere più le malghe mantenute. Questo crea un problema all'ambiente, questo crea un problema di avanzamento del bosco, che non è un bene, perché il bosco non avanza a scapito del cemento. La smettano quelli che raccontano che è bello vedere un bosco che avanza, è bello vedere un bosco gestito, è bello vedere un pascolo, è bello vedere vita, è bello vedere prodotti tipici. Tutti questi sono messi forte a repentaglio se non esiste una gestione. Dobbiamo essere meno timidi, meno spaventati di una parte di opinione pubblica che urla viva il lupo senza sapere quali sono i contesti nel quale il lupo vive, e dobbiamo fare un piano di gestione. Gli altri stati lo fanno già, lo fanno bene, prendono in considerazione il numero dei lupi che possono vivere in quel territorio e fanno vivere il lupo ed anche le tante attività economiche. Io non voglio una montagna dove vive il lupo e muore l'uomo. Grazie molto al senatore Luca De Carlo. Senatore, grazie a voi dell'invito. Ed è tutto per questa edizione. Grazie a Andrea Basso in regia con Edoardo Paris. Ci vediamo stasera a Focus alle 21:15. Buona giornata, arrivederci.